Ciao a tutti, questo fanboob è stato fatto grazie al permesso ricevuto da Kevin Ramos di fare la sua canzone perché ha riscritto questo brano e siccome io nonostante abbia visto il testo scritto cerco di imparare le canzoni solamente ascoltandole ho fatto il pezzo centrale, acuto, nella versione originale in quanto c'era una parola che non capivo e quindi per evitare di lasciare spazi bianchi ho fatto la versione originale e poi ho ripreso la conclusione in spagnolo adesso vi saluto e partiamo subito con Si Solo abbiate pazienza però perché questo brano come sapete è stato fatto da persone malate di voce solamente chi collabora con noi in esterno è sano e quindi abbiate pietà e siete buoni, ciao! No se que pensar, no se que hacer, deberia oir a mi corazon No voglio seguir un cammino che romperà lo che ho conseguito Se che non sono il malo o il bene che devo elegir Se solo sapere lo che ha parlato, mi corazon, potrei enamorarme o solo è una illusione Oh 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 yeah Si solo pudiera mandarme una segnal, potrei ser io misma o hangingo ove me amare Ah, sì solo, yeah Am I crazy? Maybe we could ever Yeah, sé che staras' aquí Quando n'ai a nadie más Si solo supiera lo que habla mi corazón Podría enamorarme, hoy solo es una ilusión Ah, sì solo Sì solo Sì solo Sì solo Sì solo Sì solo Sì solo